Conte e Grillo si amano. Diciamo che Beppe Grillo è il padre e Giuseppe Conte il figlio. Tutto andrà a finire nella più grande armonia. È un dibattito che ci voleva. Ci voleva il dibattito, ci mancherebbe altro. Beppe Grillo e Giuseppe Conte si amano. Beppe Grillo è il padre e Giuseppe Conte è il figlio. Ok cari amici, a tutti voi tanti cari saluti da Serafino.